O dunque, la tematica di questa canzone qui è molto delicata. Per coloro i quali sanno di essere delicati di animo, è meglio che se ne ascoltino un'altra delle tante mie pubblicate su questo sito. Il titolo è Inobliabile scelta. Avevo un gran segreto e l'ho frantumato in mille pezzi. Ora ho mille piccoli segreti dal colore rosso sangue di un mondo non più mio in cui esisteva un Dio che con te rideva e scherzavamo ovunque giocando con chiunque sia. Le lacrime di gioia cessarono di botto sull'istante. Te ne sei andata via lasciandoci con Dio. Non più mio e triste il pianto si convulse e l'anima si spense a modo suo. Questa sono oggi io e questo è il mio segreto che mi porto. Ho frantumato il tutto cercando di dimenticare quel mio aborto. Ma in vano... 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 il titolo è inobliabile scelta già inobliabile scelta